Alle elezioni politiche del 24 e 25 febbraio 2013, vota Sinistra Ecologia e Libertà. Antonella Castellano, 48 anni, nasce a Rutino nel cuore del Parco Nazionale del Cilento. Laureata in Economia e Commercio, vive e lavora ad Agropoli. Si avvicina all'impegno politico attivo grazie al progetto di SEL, movimento in cui decide di militare sin da subito. Sostiene la difesa dei diritti dei cittadini, della salvaguardia dell'ambiente, dello sviluppo ecocompatibile, del diritto al lavoro, della partecipazione. Ha condotto e sostenuto numerose campagne di sensibilizzazione ambientale, dalla produzione di energia da fonti rinnovabili al risparmio energetico. Il suo sogno è rivedere i piccoli centri urbani ripopolati e rivalutati, grazie ad interventi nel settore del turismo rurale. Ridistribuzione della ricchezza per ridare degnità alle classi disagiate, garantire il reddito minimo ai disoccupati e unoccupati per combattere anche il lavoro nero. La cittadinanza ai figli degli immigrati nati in Italia, solidarietà fra le classi sociali. La green economy, turismo rurale, agricoltura, pescaturismo. La cultura, quale fonte di ricchezza. Salvaguardia dell'ambiente, sviluppo di energie alternative, risparmio energetico. Il ricupero dei rifiuti, quale fonte di ricchezza e tutela dell'ambiente. Riconoscimento delle coppie di fatto è omosessuali, rispetto delle minoranze, divorzio breve, perché diritto uguale libertà. Alle elezioni politiche del 24 e 25 febbraio 2013 Vota Sinistra Ecologia e Libertà Antonella Castellano, candidato al Senato, Regione Campania www.selagropoli.altervista.org